una schiera più grave. Non solo chi non ha bevuto il vino, ma chi oltre a non berlo lo ha maledetto. Chi ha insultato il vino. Se è più complesso, No. Ma sempre più giù, qui si fa Caga. strano. Canto terzo. Taciti n'andavan per un secreto calle e di qua, mi disse Henry, si sale, dove si inselva l'orribil vigneto. Vedi qua la seconda e più brutale schiatta di peccatori, e son coloro che del vino parlarono assai male. Lo maledirono con turpi verbi che a ripensarci già mi discoloro. E perché lor colpa si disacerbi, aggiunse il buon Vincenzo, nella pianta per noi più dolce questi rei superbi son tramutati. Nella vite santa fa ammenda ormai l'anima maledetta, che nel tralcio per punizione si schianta. Come dal mondo fugge, in tutta fretta, prende suo posto tra questi filari. Ognuna sceglie il tronco che le spetta, e una dall'altra pianta non ha pari dolore, che a più grande colpa diverso scotto conviene e diversi calvari. Così quel fusto che vedi riverso, per il gran peso dei grappoli attorti, è quel che più degli altri fu perverso. Bevi l'acqua, s'appella, e sol con torti pensieri ebbe sul vino. E questa frasca che qui germoglia fra i compagni morti, acqua fresca è nomato, e mai la fiasca in vita sua conobbe, e come quelli che mai non brindarono, le mani in tasca tenne, e ne canti, risate o stornelli allietarono la sua sobrietà. Così disse Vincenzo, e quegli imbelli poi gabbò con maligna ilarità, calciando i tralci con un tale ardore che da quel campo ne cavò la metà. E mentre lodavo il sacro furore dell'oste, ecco che a un tratto da lontano vidi gente scendere da un trattore e avvicinarsi con la falce in mano, sì che forte temetti per la vita. Stai tranquillo, mi disse ridanciano Henry, la pena qui non è finita, che poca cosa sarebbe il sostare in questa verde collina gremita. Vedrai cos'altro deve sopportare chi non beve e maledice il buon vino. Ma su, non far che ti debba pregare, aguzza gli occhi e fatti più vicino. Io vidi contadini che con furia recidevan con fare sopraffino l'uva da quella ignobile centuria, e le piante gridavano con spregio per il taglio della villana curia, e sangue sputavano per lo sfregio d'esser vendemmiati e messi dal sacco. E così capii con qual sortilegio paga il filo chi suole maledire batti.